Casio, è meglio un Casio di un Rolex è meglio la Twing di una Ferrari e la Cattolata e la Cattolata e la Cattolata Grazie! Grazie! Viva! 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 Quanto manca! Ho buttato in azione prima Non sono fatto per fare il cameraman perché io guardo la partita Il braccio non va con la partita Non va con l'occhio Viva alto Viva! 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 Difesa Pancake Grazie a tutti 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 Grazie a tutti